La luna si è rotta, si è rotta in cinque pezzi che galleggiano nel cielo squallidamente come cinque cocci di scodella. Era una luna piena e luminosa che aveva un'aria abbastanza felice. Lì per lì ho creduto che i cosmonauti e i satelliti artificiali l'avessero offesa in qualche modo, ma poi ho capito che era tutta colpa mia. La guardavo fissamente con pensieri tristissimi e scomodi e tutto a un tratto trac, si è rotta in cinque pezzi quasi senza rumore. Certo sono i miei pensieri che l'hanno urtata in un momento in cui si sentiva particolarmente fragile. Questi pensieri delle donne liberate sono una cosa complicata e la luna che è tonda e semplice ci si trova male.